plenilunio. Piccola radura in un boschetto, i grilli. Cri, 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 cri. No, sono di qua i grilli. Cri, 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 cri. Cri, cri, sono di là. Cri, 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 un pochino più giù. Cri, cri, sto, così, cri, cri. Qualche lucciola, flash, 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 flash. Il gufo su di un ramo. Guru! Il volo di un centinaio di pipistrelli! No, non di uno, di un centinaio! E qua nel mezzo un fuoco con delle fiamme altissime, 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 poi soltanto le brace, tutto che crepita, crepita, crepita. Le buone e le cattive energie si danno convegno, guarda che scotta. Il vento fa frusciare i rami, scompiglia i tuoi capelli. I tamburi e i sonagli si scatenano in un ritmo coinvolgente e tu balli intorno al fuoco, balli intorno al fuoco, gli spiriti si impossessano di te, vai, vai, non hai più freni inibitori, non hai più inibizioni, vai, gli spiriti urlano attraverso balli perché urli, non hai più freni inibitori, non hai più freni inibitori, Signore, per favore! Si sieda qui e risponde alle nostre domande! Ha mai avuto contatti con gruppi estremisti? Sei abbastanza invasato? Sei abbastanza invasato? Beh, adesso che sei abbastanza invasato, la prova. Dovrai camminare sui carboni ardenti. Senza scarpe. Che fai finta di togliere. Devi lievitare. Sei pronto? Aspetta che ti aggiusto le braccia. Quando vuoi tu, devi lievitare come un uccellino. Sei pronto? Quando vuoi tu. Ma cosa stai? Mi vai, no? Vai! Bravo, mio valore condottiero! E ora che sei diventato un valoroso condottiero, posso approfittare della tua velocità? Devi rispondermi di sì. Sì. Beh. C'è qualche pelo a cui sei particolarmente affezionato? C'è qualche pelo a cui sei particolarmente... Uno vale l'altro? Di qua di là? Dove vai? Qui no? C'è la luce che ti vedo vecchi. Uno solo. Sei pronto? Aspetta che ce n'ho un ciuffo. Quando io stacco, tu devi gridare evviva. Sei pronto? Sì. Vado? Sì. Sta! Evviva! Bravissimo! L'ho messo nella mia pozione magica e dopo averli avvelenati
li sgozziamo e un po' del loro sangue lo diamo a Zeus e un po' ce lo beviamo noi, eh? Lo sai come si fa con le oche? Con le oche? No, non sai come si fa. Distraela, io intanto prendo la scura, distraela, no, c'è l'occhio di qui, guarda di là, Bellocchetta, guarda di là, guarda lo zio, guarda, prendi il collo, no, c'è il collo, ce l'hai di qua, no, bevi con la giraffa, no, aspetta, no, ecco, no, aspetta, allora facciamo che la testa è di qua, no, poi c'è il corpo di qua, tu sai la coda, prendi il collo così, no, questa qui non c'entra niente. Prendi il collo, sei pronto? Distraela! E stop! Tutto il sangue che scende, tutto il sangue. Dai, facciamo la zuppetta, vai. Prendi, vai, che prendi il pane che è lì sul tavolo, che facciamo la zuppetta, vieni. Forse dovremmo trovare un altro modo per far fuori le guardie. Io mi nascondo qui dietro. Tu esci. Le fai entrare ad una. E quando loro passano di qua, spam, una martellata sulla testa, tutto il cervello spiaccicato, prendi il pane, facciamo la zuppetta, va a prendere il pane, tutto il cervello spiaccicato, vieni, che facciamo la zuppetta, vieni. Com'è? E se cantassimo una canzone triste, ma una canzone talmente triste, proprio talmente di quelle disperate che alla fine la guardia cosa fa?